10 luglio 2024, 35 anni di Radio Birichina 35 anni di Radio Birichina La dedica di stamattina va a Teo Birichina che fai tanta compagnia che si mette in sintonia Le canzoni che ho amato mi riportano nel passato La tristezza mandi via sia in auto che la casa mia Buon compleanno da Biancarosa Ciao, sono Daniele da Soresina Tanti auguri Radio Birichina Sei la migliore del mondo Tanti auguri Radio Birichina Complimenti, riuscite a unire le generazioni con la vostra musica Infatti li ascoltano i nostri genitori, noi e anche i nostri bambini Tanti auguri Radio Birichina